Leone video per Babbo Natale Io mi chiamo Leone Babbo Natale, mi chiamo Leone Sì? E guarda il mio albero Guarda il mio albero Babbo Natale, ti flexo il mio albero Babbo Natale Lì c'è la letterina Lì c'è la letterina per te E sei stato bravo quest'anno amore? Ti faccio vedere Babbo Natale Fammi vedere Bella la letterina Cosa gli diciamo a Babbo Natale? Sei stato bravo? Sei stato molto bravo? Con tua sorella sei stato bravo? Non è che qualche volta l'hai picchiata? Magino Grazie per la visione Iscriviti al canale e attiva la campanella Per noi è importante Resta sempre aggiornato